Puta bestia schifosa, mi ha pestato tutta la casa E adesso tu farai la fine che ti meriti Ti spatterò sul marciapiedi in mezzo alle cicche e agli sputi Adesso vattene, hai finito di rompermi le vale, via! Il pesce in faccia mi ha gettato? No, non sono stato io Svortburg col braccio, è un braccio col pesce in faccia Bisogna prendere il belbe Svortburg col braccio, non sono stato io Il pesce in faccia mi ha gettato? mentioned Svortburg colher Chi noi? Chi noi? L'emigrazione Chi noi? Chi noi? Chi noiu? Chi noi? Chi noiu? Chi noiu? Pronto Amore sei tu? Sono Gigliola Ho chiamato tutta la sera ma cosa ti è successo? Ah scusa ma sto dormendo Ci sentiamo domani eh Mia cognata Bella famiglia di Cornuti Qui è Gigo Buccilli Sono momentaneamente fuori casa Vabbè Sono Francesca Aspetto con ansia te e la tua Cernia Gigo Mio marito è partito per Firenze Vieni con la Cernia Bruto stupido Accravate di reti Per prima Amso non ce l'abbiamo in pugno Fate manovre di accerchiamento, portatemelo, consegnatelo vivo e morto a volte, bevi il suo sangue. Qui non c'è? Come non c'è? Deve essere da qualche parte, anche stavolta non può sfuggire, deve esserci da qualche parte. Quando lo prendo, lo scuoglio. Ecco, bravi, spacchete tutto con violenza, bicchiere con bicchiere e sosta alla madre, violenza e merda, è un piacere. Siamo nella banda di Napoli, quella dell'apocalismo, dopo siamo noi non cresci più l'erba, stracela. No, vanno tutti, passavolta può bastare, un discreto lauretto sul mezzo meccanico, andiamo adesso, ci possiamo permettere un po' di sfacco. Tutti i binari morti dalla stazione, aggiungiamo la ruota trussa sulla testa dei parponi, individui inutile da sterminare. Stompa, stompa, fai scumare la merda! Guarda qua che schifo, una notte d'inferno proprio. Grazie. Grazie. Grazie.